Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Minchia, provo un corso al labio tra poco Dai Mario Prova un sillone, prova un sillone Dai, parigi di testa Goal! Goal! Grazie a tutti Grazie a tutti Speriamo che ci siano incazzati un po' Non c'è nessuno Mamma mia Non c'era nessuna Noi Ahia, ahia Grazie a tutti No c'è nessuno No c'è nessuno No c'è nessuno Grazie a tutti Grazie a tutti No c'è nessuno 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 dai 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 dai! uuuuuuuu Uhhhh! baaaaaa! vai gol! vai gol! ooooh! ooooh! Grazie! Grazie